Nuovo appuntamento con la dottoressa Francesca Zottis, segretaria della sezione sandonatese del Partito Democratico. Paola Martini è andata a sentire le ultime novità. Siamo con Francesca Zottis, segretaria del Partito Democratico di San Donà di Piave. Dottoressa Zottis, parliamo della crisi a livello nazionale di governo e del nuovo governo Monti. Insomma, è evidente, penso agli occhi di tutti, che quello che è successo è comunque il fallimento di un certo tipo di politica e del fatto che in questi ultimi 20 anni non siamo stati in grado in qualche modo di costruire una politica di indirizzo, ma abbiamo fatto prendere sopravvento comunque all'economia e alla finanza su quella che invece doveva essere la governance politica. Il governo Monti non è altro che la soluzione migliore per tutti, e anche secondo il Partito Democratico in questo momento, ma non è altro che un commissariamento comunque dello Stato, quindi su questo bisognerebbe riflettere. Certo, Bersani ha detto che il PD, se si andava alle elezioni, poteva vincere, ma il PD ha scelto di appoggiare senza se e senza ma, come dicono i leader del PD, il governo Monti. Quindi come mai tutto questo? È stata una scelta responsabile, nel senso che andare alle elezioni in questo momento avrebbe dato ancora più instabilità a quelli che sono i mercati. Basta vedere le reazioni che ci sono state comunque la settimana scorsa negli spread, nel momento in cui c'è stata comunque prima il tentativo di Berlusconi di rimanere in sella ancora e poi invece finalmente le dichiarazioni di Berlusconi di andarsene. C'è l'esigenza di fare in modo più compatto possibile delle riforme da un punto di vista economico, da un punto di vista finanziario, che rispondano a quelle che sono comunque delle esigenze di stabilità del Paese, che implicheranno un sacrificio da parte di tutti, e è giusto che il mercato, comunque soprattutto i cittadini in questo momento, abbiano dei segnali di estrema stabilità. Ecco, naturalmente della situazione governativa così come si è evoluta negli ultimi giorni avremo modo di parlare anche nelle prossime interviste. Certo. Per questo adesso passiamo un momento al governo locale e parliamo di ospedali, una questione che si trascina da tanti anni per tutto il comprensorio del Basso Piave, ma che di recente ha visto anche una novità, l'ospedale unico a San Donà. Ecco, trovo quello che ho letto sulla stampa, a cui dovrebbe uscire comunque la nostra risposta come Partito Democratico di San Donà di Jesolo nei prossimi giorni, l'ennesima boutade pubblicitaria di un sindaco leghista, in questo caso anche il presidente della provincia però, in quanto è stata fatta una votazione in conferenza dei sindaci ultimamente, una insomma era stata fatta anche a dicembre dell'anno scorso, in cui si dice che la soluzione nel breve e nel medio termine è quella dell'unico ospedale in senso di centralizzazione di gestione con 3 poli ospedalieri, San Donà, Jesolo, Portogruaro. Questo perché è l'unica soluzione che dà delle risposte immediate a delle emergenze di anni, è l'unica soluzione che in questo momento ha una sua stabilità economica e finanziaria. Sì, ma allora perché quella che lei definisce una boutade? Perché comunque secondo noi questo articolo che è uscito non è altro che un tentativo di far vedere che il comune di San Donà sta in qualche modo cercando di avere dei servizi aggiuntivi a San Donà, anche se si sa che non verranno realizzati, tantomeno verranno realizzati alla fine di questo mandato, e per coprire il fallimento totale del progetto della Porta Nord. Dovrebbero spiegarci invece cosa è veramente fattibile in quel posto e cominciare a discutere realmente di cosa è sostenibile fare, di cosa non è sostenibile fare, invece che andare a trovare soluzioni che non fanno altro che creare attriti all'interno del territorio. Vedi le risposte di Stival, tra l'altro leghista, vedi le risposte di Forcolin, tra l'altro leghista, altra persona che però ogni tanto esce con delle cose e poi in conferenza dei sindaci ne dice o ne vota altre. Va bene. Ringraziamo la dottoressa Francesca Zottis, segretaria del Partito Democratico, per averci illustrato un po' la situazione locale e anche quella a livello nazionale. Grazie.